primero ver un videito. Nos toca una ciudad hoy. Así que va el video. Torino, yo conozco Torino. Per me Torino è una città splendida, è una città con misura d'uomo, con le sue piazze, con i suoi monumenti, con le sue tracce del passato, ma anche una presenza importante dell'ambiente. Il fiume che l'attraversa, le colline che sono così vicine, rendono la vita a Torino per chiunque assolutamente piacevole. Pochi luoghi raccontano la storia della città come Piazza Castello. Proprio in mezzo, Palazzo Madama è un vero e proprio racconto visivo delle vicende di Torino. Il gusto, la cucina a Torino sono sempre stati un riferimento importante. Passeggiando per le vie del Quadrilatero romano possiamo ripercorrere un po' di storia del gusto torinese e il profumo delle spezie. Pensiamo all'orzo, al luppolo che hanno originato i primi birrifici d'Italia e il cioccolato. Siamo in un locale solo apparentemente insolito per Torino, una pescheria. Beppe Gallina oggi propone ovviamente pesce di mare, ma la sua famiglia può raccontare proprio la storia del pesce di Torino negli anni. Se venite a Torino non potete non assaggiare il vermouth, che rappresenta tutta la storia di Torino. Nasce come prodotto farmaceutico, nel corso del tempo si evolve come prodotto di beva d'eccellenza e rappresenta tutto ciò che è eccellenza a Torino e in Piemonte. Al confine del Castrum romano c'è una delle zone della città che per prima si è aperta al mondo contemporaneo. È il mercato di Porta Palazzo, dove la convivenza tra le culture e gli strati sociali la fa da padrone. Torino è sempre stata una città molto contaminata. Secondo me sicuramente è capitale del crossover, perché ho visto delle cose così varie e così diverse che mi hanno sempre molto sorpreso. Sicuramente Torino si può definire una capitale dell'arte contemporanea. Noi siamo stati una delle prime ex fabbriche che erano abbandonate, che appunto sono state riconvertite in centri espositivi museali. Dopo di noi ci sono state molte altre, rendendo quindi sicuramente Torino una delle città dal punto di vista dell'arte contemporanea più interessanti. Villa della Regina è una delle chicche più straordinarie, più nascoste e meno conosciute di Torino ed è una delle pochissime vigne urbane che ci sono in Europa. Uno degli edifici simbolo di Torino è anche uno dei suoi musei più originali e interessanti. La Mole Antonelliana, progettata da Alessandro Antonelli per essere una sinagoga, è diventata il tempio del cinema, nella città del cinema per eccellenza. Avere la più grande collezione egizia ospitata fuori dall'Egitto a Torino significa collegare questa città a un discorso internazionale. Questa collezione rende per sempre Torino la capitale culturale che può sedersi al tavolo con le grandi capitali europee. Ya. Bien, entonces, Torino. Dove è Torino? ¿Cómo? Dove è Torino? ¿Dónde es Torino? Buena pregunta. Que nos va a responder Odette, porque escuché que Odette había estado en Torino. Sí. Está en el norte de la Italia. En el norte, al norte de Italia. Al nord Italia. Bien. ¿En cuáles regiones?
nella regione della Lombardia. No. No. Infatti è la capitale di un'altra regione. La Lombardia è quella di Milano. Sì? Pensé, ya. Milano, Lombardia, Torino, Piemonte. Sì, allora Piemonte è la capitale della, scusate, è la regione dove è Torino. Bene. Allora, dove è il Piemonte? Il Piemonte è al nord-ovest d'Italia. Vedete qua? Nel confine con la Francia a ovest e la Svizzera a nord. Sì, acá está. Aquí nel mapita ahí se ve. Esatto. Ok, allora Francia a sinistra, Svizzera in alto, qua abbiamo il Piemonte. Bene, in generale il Piemonte non è molto turistico. Ok, è bello, ovviamente ha città molto belle, ma non è uno dei posti più turistici d'Italia. Ma Torino sì. Torino è molto visitato. Vediamo un po'. Il cinema? Dicono sì, la capitale del cinema. Sì, più che la capitale del cinema hanno il museo del cinema più grande d'Italia. Sì, più importante d'Italia, più completo. Il museo egizio también. Egizio, esatto. Sono i due musei più importanti di Torino, il museo del cinema e anche il museo egizio. Sí, dicen que hay más, voy a decir en español, más momias. Che in Egitto. Claro. Sì. È immenso. È immenso, infatti. Secondo quello che dice il ragazzo del video, è il posto, è il secondo posto del mondo con più pezzi archeologici dopo l'Egitto. Sì, lui dice la seconda collezione più grande al mondo, perché la prima è sempre l'Egitto. Loro sono la seconda del mondo. Allora, è enorme. E c'è un po' di controversia sempre, perché ovviamente l'Egitto vuole recuperare molti pezzi archeologici, e ovviamente l'Italia non vuole ridarli. Occhio lì, me lo spiegava un alunno ieri, che le cose che sono nel museo egizio non sono state rubate, sì? Per quello l'Egitto ha un problema, perché non è stato rubato dall'Egitto, ma sono trattati che ha firmato l'Egitto, ma 100 anni fa. Sì? L'Egitto ha dato le cose all'Italia perché a quel tempo l'Egitto non aveva la tecnologia per fare gli scavi, las excavaciones. Allora gli unici che avevano la tecnologia e l'expertise per fare gli scavi erano gli italiani e i tedeschi. Per quello i tedeschi, los alemanes. Ah, sì. Per quello troviamo molti musei archeologici in Italia e in Germania. Per esempio a Berlino, in Germania, c'è il busto di Nefertiti. Il classico busto di Nefertiti non è in Egitto, è in Germania, a Berlino. Sì?
Allora per quello, perché alla fine l'Egitto pagava all'Italia e alla Germania con i pezzi che trovavano, i pezzi archeologici che si trovavano. Per quello adesso quando l'Egitto vuole recuperare, l'Italia dice no, no, perché non ho rubato questo me l'hai dato. Claro. Allora lì hanno un problema. Bene, un'altra cosa che troviamo, che si trova a Torino, è la Sindone. Avete mai sentito parlare della Sindone? No? Ah, la Sindone è un nome molto curioso, però quando vedrete che cos'è, direte, ah, ecco. Ecco la Sindone. Claro. Los Che papiros. cos'è? Come si chiama in spagnolo la Sindone? Papiros. No, è uno particolare. Claro. Questo qua. Qual è? Come si chiama? Es de Torino, espérate. El manto de Torino no es. Il manto, che lo chiamano il manto sagrado. El manto sagrado, sí. Quella in italiano si chiama la Sindone. Non mi chiedere perché, che cosa significa, è il suo nome, Sindone. El manto sagrado entonces está en Torino. Sì. Claro. È a Torino. Está en el Vaticano. No. È a Torino, alla cattedrale, al Duomo di Torino. Lo fanno vedere non sempre, mi sa che una volta all'anno si può vedere. Allora è una delle cose importanti che si trovano a Torino. Bene. E poi per finire, perché non c'è moltissimo da parlare. Ah, prima, qual è l'industria più importante di Torino? Non so se avete mai sentito parlare. Torino produceva, perché non produce più, produceva una cosa molto importante italiana. La pasta. No, chocolate. No, molto più importante a livello di industria, un'industria molto grande. El Fiat. La Fiat, esatto, la Fiat. Piemonte. La Fiat significa, il nome Fiat significa fabbrica italiana di automobili di Torino. Sì? La T della Fiat è lì per Torino. Fábrica italiana de automobili. Mobili. ¿Ya? Torino. Torino. Interessante. Allora, Torino è sempre stato tutti i soldi, tutto il denaro che aveva Torino era grazie alla Fiat. Adesso il grande problema è che la Fiat non è più a Torino. Sì? Non è più in Italia la Fiat. Adesso le macchine le fabbricano nei paesi di Europa dell'Est. Sì? Romania, Bulgaria, in quei paesi fanno. Allora, che cosa è successo a Torino? Che Torino sta diventando povera. Non ha più soldi Torino, perché non ha più industria. Perché tutta l'industria girava intorno alla Fiat. Che è una cosa che è successo già negli Stati Uniti con la città di Detroit, vero? Che è rimasta povera quando è andata via la General Motors e sono finiti i soldi. Lo stesso succede a Torino con la Fiat. È un po' triste. Bene, e finalmente per finire un po' questo giro veloce, al nord, molto al nord del Piemonte, abbiamo un lago che si chiama il lago
Maggiore, Lago Maggiore, che è metà, possiamo dire, nella parte italiana, la metà è del Piemonte e l'altra metà è della Lombardia. E la parte nord, tutta questa punta del lago, è della Svizzera. Sì? Il lago comparte con l'Italia e la Svizzera. Suiza, esatto. In questo lago abbiamo una zona, una città molto bella, che è questa qua, che si chiama Stresa. La città di Stresa è diventata tristemente famosa alcuni mesi fa, un mese o 2 mesi fa. Non so se vi ricordate che c'è stato un incidente in Italia con un teleferico che si chiama una funivia, esatto, che è caduta. Quello è stato qua, in questa città, in Stresa. Ok? Allora, è proprio la funivia di Stresa che è caduta. Però, a parte quello, Stresa è una città bellissima. Bellissima, bellissima, bellissima. Sì, è proprio, sembra una città dei principi. Okay. Guardate, proprio questa è la funivia che è caduta. Ah, e se vedete qua, nel lago, perché questo è il lago Maggiore, abbiamo alcune isole. Abbiamo 3 isole che si chiamano isole Borromee. Sono las Islas de los Borromeos. Che adesso, la più famosa è l'isola Bella. E guardate come è quest'isola. Sì? Allora è un palazzo. Alguien habla por ahí. È un palazzo dentro l'isola. Adesso è un museo, ma prima era un palazzo, il palazzo di vacanza dei re dei Borromei. Sì, allora questa zona è veramente spettacolare, ma molto spettacolare. Guardate com'è l'isola, proprio il palazzo con i giardini e poi queste case dove viveva la gente che lavorava al palazzo. Allora, se un giorno andate in Italia, potete andare al Piemonte, veramente questa zona del Lago Maggiore è bellissima. Si può prendere una nave, un barco, che va da Stresa fino a Locarno, nella Svizzera. Sì, che è un'altra città molto bella della Svizzera. Questa non è Italia, è la Svizzera. Ma si parla italiano, la Svizzera italiana. Se voi andate a Locarno, tutto il mondo parla italiano. Allora vi consiglio. C'è anche un treno, che attraversa le Alpi da questa città che si chiama Domodossola, e attraversa le Alpi e arriva fino a Locarno. Che è il treno Cerniera Domodossola Locarno, che è questo qua. E anche questo molto bello, sì, che attraversa, se lo fate d'estate, attraversa tutto verde, bello, con le cascate, i boschi. Se lo fate in inverno, ovviamente c'è la neve, è molto diverso il paesaggio, tutto con la neve, tutto bianco così. Allora, ci sono diversi viaggi che si possono fare
dentro l'Italia, anche passando verso la Svizzera. Tutta questa zona della Svizzera italiana è molto bella, anche Lugano, la città di Lugano è una città bellissima. Ovviamente molto, molto svizzera, tutto bello, tutto pulito, tutto perfetto. Sono le belle città svizzere. Allora vi consiglio anche questo viaggio qua. Bene. Bene. Allora, Molto bello. bello. Allora, oggi avete conosciuto un'altra regione d'Italia. Sì, bellissima. Sì, bellissimo. Bene. Oh, Oh. Oh. Com'era il compito? Com'era? Difficile, facile? Vamos a ver el resultado. Vediamo con calma, poco a poco. Impegno le hacemos. Sì, lo so. Lo so. Qua bisognava vedere, come mi ha chiesto ieri Patrizia, che cosa significa adatto. Significa semplicemente il corretto, adecuado. l'adeguato. Per quello noi qua dobbiamo scegliere, dobbiamo capire quando usiamo uno e quando usiamo l'altro. A volte sarà il passato prossimo, a volte sarà imperfetto. Bene. Allora, Uwe, comincia tu, Uwe. Ieri alla televisione avevo rivisto con piacere un film che aveva visto tanti prima. Tanti anni prima. No, non ha molto senso così la... Pensalo in spagnolo, se lo dici così es, ayer en la tele había visto una película. Ma quando lo dici in spagnolo, come dici quella frase? Ayer en la tele? Ayer en la tele... Vi una Yo película. disfruté viendo una película que había visto antes. Ah, non c'è nessun disfrutar aquí, occhio lì. Pero volví a ver. Rivedere, volver a ver. Pero yo cuando digo volví a ver, o simplemente vi. Che tempo verbale usiamo in italiano? Il passato prossimo. Passato prossimo, esatto. Allora, come sarà? Ieri alla televisione? Rivisto. Visto, perfetto. Después con abbiamo gusto. Visto. Esatto. Abbiamo visto. No, avevo visto. Ieri alla televisione ho rivisto con piacere un film che avevo visto tanti anni prima. Ayer en la tele vi de nuevo con gusto una película que había visto muchos años atrás. Vedete? Ricordate quello che vi dicevo? Pensatelo anche in spagnolo perché serve molto pensarlo anche in spagnolo per non confondere. Ok, Paola, dimmi la 2 è un po' complicata perché è una forma verbale andare a finire. Quella storia è andata a finire?
come ho preveduto io. Ok, vediamo. Quella storia è andata a finire. Noi non diciamo, non abbiamo quella forma del è andato a finire, come terminò. La storia terminò. Sì. Come ho preveduto, pénsalo così. Es aquella historia o esa historia terminó como había... Como yo predije, bene? Può essere? Sì. Sì. Vediamo, è che in realtà le due forme sono corrette. Es que yo pensé como había predicho. Exacto. Eso le Predicho puse o previsto. Había. Ojo. Había. Avevo. Per quello, facciamo una cosa. Se lo digo en español, hagamos una cosa, miren. Muchas, para que lo tengan claro, muchas de estas respuestas van a tener dos formas. ¿Ya? Entonces van a tener, en algunos casos, podemos usar o una o la otra. ¿Ya? Va a cambiar un poco el sentido de la frase. Y esta es una de ellas, miren. Quella storia è andata a finire come ho previsto io o come avevo previsto. Las dos son correctas. Entonces, ¿cuál es la diferencia? ¿Sí? Nosotros decimos predicho. Uno es predije y la otra es había predicho. Eso. ¿Ya? Entonces, ¿esa historia terminó como predije yo o como había predicho yo? O como había predicho, sí. Al final, las dos son correctas. Cambia un poquito el sentido, pero las dos se pueden usar. ¿Cierto? Sí. Sí, sí. Y nos va a pasar mucho, nos va a pasar con varias de estos ejercicios. Obviamente, este sí puedo usar o uno o el otro. En el otro, no, pues. En el primer No, verbo, esa es la única forma. Sí. Ya, tú dijiste preveduto. Sí. Sí, sí. ¿Por qué? Porque del verbo vedere yo tengo dos posibles participios. ¿Ya? Tengo el visto o veduto. Los dos son correctos. Solo que visto es más moderno. ¿Ya? El veduto es un poco añejo. Ya no se usa mucho. Entonces, todos los verbos que nacen del verbo vedere, como aquí tenemos rivedere o prevedere, tú puedes decir del rivedere, puedes decir riveduto o rivisto. Del prevedere, tú puedes decir preveduto o previsto. Siempre la forma más moderna, más común de ahora, es con visto. Pero las dos son correctas. Ya. Continuamos. Patricia, la 3. Noi siamo stanchi perché avevamo giocato a calcio per molte ore. Avevamo. Ya, estamos cansados porque habíamos jugado. No. No. Chi l'ha fatto in un modo diverso? In un modo diverso? Che cosa avete fatto? Gli altri? Io puse abbiamo giocato. Perché abbiamo giocato, quello sì. Ecco, quello sì, ma è il primo? È il primo verbo? No. Allora. Il primo verbo? Che cosa avete fatto?
Georgina, alguien que me responda, por favor. ¿Está mal? ¿Aló? ¿Alguien me escucha? ¿Me escuchan? ¿Está mal también el Siamo Stanchi? No, es que por eso estoy preguntando. El Siamo Stanchi sí, está mal, pero no sé. ¿Alguien me escuchan? Sí. Porque pregunto, nadie me responde. Porque nadie No, pero por lo menos díganme que no lo saben, pues si se quedan callados, como no los veo, no sé si me escuchan. No, era abajo. Era vamos, Tanqui. Sí, eso puse yo. Ahí sí. Yo puse no era vamos, Tanqui. Yo lo borré. Eso. Yo tenía ¿Por era- qué? Correcto. ¿Y por Profe, qué es el que yo, Siamo no? perdón, escucho medio cortado. ¿Y los demás me escuchan bien o me escuchan cortado? Sí, yo lo escucho bien. Bien. ¿Por qué? Vas a tener que acercarte al router, Paula. Ya. ¿Por qué era vamos y no Siamo? Porque cuando el ejercicio nos dice qué es lo que tenemos que hacer, nos dice que tenemos que elegir el tiempo pasado correcto. ¿Cierto? Siamo, ¿qué tiempo verbal es? No siamo. Presente. Es presente, claro. Entonces, este es mi tiempo verbal pasado correcto. Eravamo. Estábamos cansados porque jugamos fútbol por muchas horas. Ya. Y aquí también, en verdad, en la segunda, yo puedo decir abbiamo giocato o avevamo giocato. Ahí sí. Yo tenía. Y de nuevo pasa lo mismo. Con esta combinación pasa lo mismo. Estábamos cansados porque jugamos al fútbol o porque habíamos jugado al fútbol. Las dos funcionan. En la segunda parte yo puse avevamo giocato. Avevamo. Avevamo giocato. Eso así lo tenía. Ya. Yo lo tenía avevamo. O sea, son las dos entonces. Pero solo en la segunda parte. Pueden ser las dos. Sí. En la primera era mami. Ya. Odette, dime la 4. La 4. Io avevo finito quasi di lavorare quando erano entrati due signori. Ya. Ahí sí. Cuando. ¿Cómo me dijiste la última? ¿Cuándo? Erano entrati. Vamos a ver. Ya, primero, el quasi, que es un adverbio, los adverbios van siempre entre el verbo auxiliar y el participio, por eso el ejercicio nos pone ahí. Entonces yo digo, avevo, quasi, finito. Finito, claro. No encontraba qué ponerle ahí en ese espacio. Es un puro verbo, pero está separado por un adverbio. Yo no entendí. No sabía cómo. Le puse avevo finito, pero antes de quasi. Entonces pensé que estaba. Lo mismo que hizo Odette. Sí, es la única diferencia. Solo separo el verbo, ¿ya? Entonces, avevo, quasi finito di lavorare, perfecto. Cuando erano entrate due signore, suena un poco raro, ¿ya? Es como, casi había terminado de trabajar cuando entraron dos señoras. ¿Cierto? Como que son estas, acuérdense que tenemos una acción que duraba en el tiempo y otra que la interrumpe. Este es el caso. Entonces, no es cuando erano, sino que cuando sono entrate due signore. Entrate. Sí, porque era madama. Exacto, son mujeres, entonces.
Ya, Nelson, la 5. Angelo aveva promesso di dare Gianluca la sua moto, ma alla fine aveva inventato una scusa. Ya, ojo, Angelo aveva, no avevo, porque io Aveva, avevo. sì, Aveva, sì, è lui. aveva promesso di dare a Gianluca la sua moto, ma alla fine ahí yo lo cambiaría, porque había prometido de darle a Gianluca su moto, pero al final hizo otra cosa, inventó una excusa. Entonces no es aveva, ma inventato. Profe, y la primera no se puede poner ha promesso. Angelo ha promesso di dare a Gianluca, ma alla fine... Sí, sí. Sí, porque prometió. Exacto. ¿Sí? ¿Está bien también? Sí, las dos se entienden. Sí. Las dos están correctas, porque claro, Angelo había prometido o Angelo prometió. ¿Sí? Funcionan bien. Ya. Mónica, las 6. Quando ieri tornare ero tornato, Quando lei tornare, ero tornato dal suo viaggio in Africa. Ero y o ero. Aquí lo que te dicen es que es ley. Tornate o tornata? Tornata, pero no es, además de tornata no es ero, sino que era. Entonces, quando era tornata dal suo viaggio in Africa, avevo raccontato. Ya, mira, pensémoslo en español. Ya. ¿Cómo vendría a ser esta frase en español, Mónica? ¿Cómo crees que sea? Cuando regresé del viaje Ella, en África, estamos hablando siempre de ella. Sí, cuando regresé del viaje a ella, Mónica, ella. Sí, pues. Ella regresé, no existe. Era tornata. Mónica, estamos hablando en español, estamos en español. Ya. Bueno, cuando ella llegó de su cuando viaje. Regresó o llegó, bien. Ya, en África. Avevo raccontato. En español. Había retornado todo aquello que... No, racontar significa contar. Contar algo. Perfecto. Ya, entonces, cuando volvió de su viaje en África. Aveva. Mónica, en español. No, estamos hablando en español. Cuando volvió de su viaje en África. Contó todo aquello que vio. Perfecto, ¿ya? Entonces, mira los tres verbos que usaste. Regresó, contó y vio. ¿Cuál es el tiempo verbal que usamos para esa forma? Passato próximo. Passato próximo. ¿Ya? Entonces ahora volvamos a hacerlo en italiano. Ya. Con el passato próximo. Entonces. Lei tornare. ¿Puede ser la primera era tornata o no? No, porque ese no es el passato próximo, ese es el trapassato. Entonces, puede ser, o sea, el auxiliar puede ser o el avere o el essere, ¿cierto? Pero tornare, ¿qué tipo de verbo es? Es un verbo de movimiento.
Entonces, si es de movimiento, andare, venire, partire, es con el verbo auxiliar essere. Entonces, era. Passato prossimo, no trapassato. No usamos el imperfecto. Cuando è. Cuando è, ¿qué? Tornata. Tornata, perfetto. Dal suo viaggio in Africa. Raccontare es un verbo transitivo. Transitivo, entonces usamos el verbo avere. Ya, transitivo. Avere. Passato prossimo. Ya. Passato prossimo, Mónica. Próximo. No, el que conocemos hace tiempo. Sí. ¿Avevi avuto? No, pues, ¿Cómo es el passato próximo? ¿Cómo lo fabricamos? Con el verbo auxiliar essere o el verbo avere. O avere. ¿En qué tiempo verbal va ese auxiliar essere o avere? Tiene que ser pasado. Pues. No. No, en presente. Fíjate, cuando tú dices e tornata, ese e, que es el auxiliar, ¿en qué tiempo verbal está? El pasado. ¿No? E tornata. No estoy preguntando del e tornata, solo del e, ese e. ¿En qué tiempo está? Es, en presente. Presente, para el pasado próximo usamos el presente. Yeah. ¿Cierto? Entonces, si vamos a usar el pasado próximo con todos estos, tenemos que poner el verbo auxiliar en presente. Perfecto. Ajá. Y raccontare usa el verbo avere en presente. Ya, verbo avere. Entonces, lei. Lei io. Ha raccontato, può essere, a ver. Perfetto. Ha raccontato. Raccontato tutto quello che io vedere. Ya, entonces. También vedere usa el verbo avere. Avere. Es transitivo. Tú siempre tienes que ver algo. Entonces, es transitivo. Puede ser a veduto. Veduto o visto. Ya. Ya, entonces, aquí sí que en el último de estos verbos sí que podríamos usar. ¿En la beba? Las dos formas. ¿Ya? Yo puse beba. Exacto, en la última sí que podríamos, solo en la última. Entonces, quando è tornata dal suo viaggio in Africa, ha raccontato tutto quello che ha visto o tutto quello che aveva visto. ¿Contó todo lo que vio o contó todo lo que había visto? Ya. Las dos son correctas, pero solo en la última. Ya. Ya. Georgina. Número 7. Io ho dimenticato di chiudere la finestra e ho dovuto ritornare a casa. Ya. Bien, pero sin el dovuto, porque no tenemos el dovuto. Lo digo porque se vuelve más difícil con el dovuto. Yeah. ¿Ah? Entonces, el ritornare es un verbo de movimiento. No usa el verbo avere, sino que usa el verbo essere. ¿Sí? Entonces, ¿cómo va a quedar ese verbo? Sono ritornato. Ritornata o ritornato, no sabemos si es un hombre o una mujer, así que a casa. Ritornata a casa. Perfecto. Entonces, yo aquí podría sí decir ho dimenticato di chiudere la finestra o también podríamos decir avevo. Yeah. Avevo dimenticato. Las dos se entienden. Yo tenía avevo. Ajá. E sono ritornata a casa. Entonces, volví a casa.
Lo que decía Georgina del quitarle el dovuto, porque se vuelve más difícil, porque acuérdense que si yo uso un verbo modal, como el verbo dovere, recuerden siempre que el que decide el verbo auxiliar es el verbo en infinitivo. Entonces, es sono dovuta ritornare. Oh. Porque ritornare es un verbo de movimiento. Entonces, manda. Por eso decía, mejor quedarse en lo más simple y decir sono ritornata y está correcto. Ya, gracias. Bien. V. Finalmente ho ricevuto il libro che avevo ordinato online. Perfetto. Ho ricevuto il libro che avevo ordinato online. Yo me confundí con la tarea, perdón, voy a hablarte en español, Sí, porque sí, yo ya. pensaba de que era la última materia que nos pasaste, el traspasato próximo. Entonces Pero me claro que confundí estamos viendo totalmente. Estamos viendo, obviamente que esta tarea es del trapasato próximo, pero recuerden siempre que el trapasato próximo rara vez existe por sí solo. Ahí me El passato confundí próximo, totalmente. el passato próximo suele convivir con el passato próximo normal. Por eso todos estos ejercicios son o uno o el otro. Y por eso nos decía como elegir el pasado correcto. Nosotros conocemos varios pasados ya, pues tenemos el passato próximo, tenemos el imperfecto y tenemos el trapassato próximo. Entonces, siempre vamos a tener que elegir entre uno o el otro en la vida, porque es lo mismo que hacemos nosotros todos los días en español. Obviamente si lo hacemos automático, esa es la cuestión. En español lo hacemos completamente automático, pero estamos completamente pasándonos de un pasado al otro. Correcto. ¿Sí? Entonces siempre vamos a tener que elegir. Y para eso, como les decía, aprovechen que es una de las pocas veces que se parece el italiano al español. Entonces lo podemos mezclar un poquito. ¿Ya? Ya. ¿Pausa? ¿Una pausita? Sí, por favor. Y tornamos. Oh.